Alta! Vado! Vado! Vorrei provare io. Sì, venga a bordo. Vede, basta tirare la cordina. Sì. Vado! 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 Sembra tutto al posto. Perfetto. Proviamolo. Vado? Vado! Ma non l'ha mica lasciato spegnere, vero? Volutamente. Odio i motori. Preferisco la vela. Ma come a vela se non l'ha voluto comprarla per taccagneria? Sì. Ce ne faremo una. Con quella bandiera. E il palo come albero. È entrato? Sì, completamente. Abbiamo il vento da est. No, no. Scusate. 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 Scusate.